Facciamo un altro video perché qua la strada, anche se è una merda, sembra interessante Abbiamo fatto un po' di curve alle grotte Grazie Grazie Meglio che chiudo la visiera perché Carlo quando mi vicino mi spara pietra in faccia che è un piacere Scappata Santo Traction Grazie Pandino Grazie Riaprova e tiro giù quella solare perché non ci vedo un cazzo sennò Olè Cibbolina Grazie Saltino Grazie Grazie Semaforino e via Grazie Grazie Grazie